Sun! Diagonal P, backwards! Quei fuggati! Al terzo la gamba! No! Short distance in this! Not strange! I have a big, big distance! Big! Improvisional, short distance, short... Right? Oh! Ah! Short distance! Short! This! Short distance! And press! Very interesting! Kick! Kick! Punch! Punch! Oh! This is good! See, eh? This is a good whip! Very good steel! But very long! For our tail! Very balanced, very good whip! Good iron! Yes! But... With this... Long whip! I make... Difficult because I... Ah! Ah! To the stone! Ah! Ah! Difficult! Oh! Good! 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 But a little bit... Long! For me! Very interesting! This... This version... Is... Questa è bella però eh! Ma guardate questa! Questa era dei balestrieri! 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 Balestrieri... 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 In this side... In this... In this side... Come si chiama la balestra? Not the arch... Not the arch... Ah! Balestra! Ah! Balestra! Crossbow! Crossbow! In one side... And this... Sable... In other side... Is more little... More little... Is good, good! Dotation... Balestrieri... More little... Very good... Lui fa delle riproduzioni... Molto bello... Le capacciane... Molto bello... Guardate... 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 La lama... Damascate... Damasco... Damascoblade... Oh... Si... With the waters... Wow... Perfect! Wow... You see... And... Proprio... Structure... Yes... This is good for us... Ah ah hah hah hahальным... Questo viene proprio bene... Si... Così Meglio... Ma adesso sai cosa facciamo dire bello? A vuoto con le mani... Perché la gente dice aah... Non mi interessa o neogah... Ma se vedessi i movimenti so have Eller&G, non ne è poi così diverso dal com来tcii... ông la half a poco... Capite che cosa voglio dire... Facciamo una versione solo di concerto... ... Ehhhh... His authors... Diagonal t... backwards gli o first harmony hand and feet second harmony elbow and knee terza armonia spalla yank whip shoulders whip shoulder and whip now like water short distance andiamo in corta distanza short distance press short like snake portavi la gamba second two and power horizontal power horizontal cut to dimitri mi hai domandato ma perché continua è importante tutte le sciabole se possono non rimangono ferme ma continuano la spada rimane ferma la sciabola continua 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 cioè vanno sempre volte la sciabola è diversa tra le sciabole i concetto è molto diverso la sciabola l'anima di sabo è il tigre, l'autunno, il tigre, l'anima di sorda, il snake o il dracon. In altre parole, in chinesa e in japanese, questo non è sorda, sabo, perché solo una sorda, solo una sorda, non due sorda. Anche in giapponese, katana ha il carattere coltello. Un, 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 un L'idea è di parare con le mani, perché se pari con le mani, anche se ti fai male, per questo motivo, negli armi successivi, in realtà è di questo, ma il concetto non è di parare con questo, non di parare con questo, se lo so, bravissimo, bravissimo. Questo è il concetto, non così vicino, ma così grande. Vai, oh, questa è l'idea. Per tre volte, via. I, or, sun, e scappa. Stessa cosa di prima, però qui la fai in fuga, torna lì, guarda, la fai, beh, qua, fai in fuga, in fuga, ancora. Il suo bello, cioè il suo bello. Andava bene, guarda che hai lavorato benissimo. Tutto sommato, anche se l'arma è lunga, tu queste cose qui ce le hai già nel cali, hai visto come mi hai puntato, era tutto giusto. Terzo, con la gamba. Ah, sì, così. Ti sei proprio, proprio, like Cikung. Vai, chiudi. In volo, fermo lì col gomito-ginocchio. Entra. Ah, gonfio. Guarda, no power, no power. Power. Lo senti, Giulio, la differenza. Corto, imprevisamente corto. Vai, corto, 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 corto. Ah, perfetto. Pressa, pressa, pressa. Ah, le palline sempre, il taglio. Sempre, sai perché non è tanto le palline, è la femorale. Che era poco protetta, yes. This is the target. Ancora, da più. Uno, due, tre, quattro. Due mani. Power. And it don't mean a thing if you don't subscribe to me.